Cottini. Tonetto adesso intercetta tutto a centrocampo con il sinistro, va subito a servire in avanti Parisi che si gira molto bene all'1-0 del Gem, al primo tiro in porta dopo la traversa del Cottini. Il Gem risponde con un gol, Parisi 1-0. Intercetta Cassetti che accelera la corsa sulla destra, Cassetti va al cross proprio per Parisi, questa volta non riesce il controllo del numero 10 che riesce comunque a calciare. Troppo largo questa volta, ha cercato la doppietta e per poco non l'ha trovata il numero 10. Sì, non riesce a servire De Vecchis, allora Cassetti, Parisi, non ottimo il controllo, gliela toglie allora Petricca che va a servire però De Paolo, ancora De Paolo, la finta, il tiro di poco alto, che rischio per il Cottini. Ad appoggiarsi comunque in qualche modo al numero 2 Petracca, lungolinea, la tocca Moreschini per Parisi di tacco. Sarebbe stato un gol fantastico, la palla però si spegne alta sopra la traversa. Dato però nessuno dei suoi compagni. Parisi, molto bravo a venire incontro un sombrero poi del numero 10 che riesce a girarsi ancora Parisi che cerca il tiro, Giampaoletti, ma che azione del numero 10, Santo Prete. Parisi, bravissimo Parisi a girarsi, poi però il tiro con il sinistro non è dei migliori, si gira sempre il numero 10, riesce sempre a vedere la porta. Lungolina per Pascucci che viene anticipato da Tonetto, ancora Tonetto che se la porta in avanti, cerca di accentrarsi, poi va per Parisi che neanche a dirlo riesce a girarsi, ma c'è Paoletti bravissimo a negargli il gol con i piedi. Fischia l'arbitro, la rincorsa del numero 10. Il tiro di Parisi che passa, c'è il 3-3 del Gem, l'avevamo detto, partita che ci avrebbe riservato tante sorprese, è riuscita a pareggiarla il Gem, adesso mancano 15 minuti più recupero alla fine, ci aspettiamo ancora tante emozioni. Si sono visti annullare 2 reti di vantaggio dal pareggio del Gem. Parisi adesso intercetta Parisi, il dribbling, c'è Paoletti a dirgli di no 2 volte. Prestazione sontuosa quella del numero 1 finora. Di Petricca che cercava la doppietta, poi De Paola per Parisi, un aggancio fantastico quello del numero 10 che si guadagna anche calcio di punizione.